Un orso bellissimo Guarda, uno giro la pala e giro l'orso E questi qua invece sono diversi E' bellissimo questi Questi sono un po' più diversi Quello che sono da tambure Sono molto medievali Sono bellissimi Sono così Qua si fa un seghino, guarda Cosa fa questo? Si fa un raspino Guarda quello che gioca No, ma quello che gioca Scusa, tira su quello che gioca al computer Non l'avevi visto quello che gioca Questo qua, guarda che gioca Molto medievale Quello che gioca al computer Quello che è black, vedi come gira Blackbeard C'è anche qua E' il segno che si fa al segnino Io Ah, ah, ah Perché... Che sto facendo? Ma si Ma è bello Ma è bello E' come rispondo Si fa bello, molto gravitazionale Si, si, si Ma ti ha? E' una figata E' una figata Per supire? Come supisci? Il famoso trick e tracca Il famoso io-yo-yo-yo-yo-yo-yo E' una figata Ti spacca le dita Una volta, pam!